Amore, sei un portento! Sei troppo bravo! Wow! Super Leo! I can feel it, I can feel it! I can feel it, I can feel it! Vediamo chi sono i tuoi genitori della Disney. Oh vabbè dai, che top amore, che albero genealogico top, vediamo io, tu com'è? Grazie per la visione! Grazie per la visione!